Le scuole materne paritarie avanzano dalla Regione 95 milioni di euro di contributi. L'attacco arriva da Alessandra Moretti, candidata del PD alla presidenza del Veneto. Questo debito, ha detto Moretti a un convegno sul tema, determina l'impossibilità per le scuole di programmare eventuali assunzioni di nuovi insegnanti. C'è un concreto rischio paralisi per l'intero comparto. Per far fronte in parte a questa situazione, nel 2015, sottolinea la candidata, il governo ha stanziato a livello nazionale 200 milioni di euro. A parziale risposta al problema segnalato da Moretti, va detto che oggi la giunta regionale ha dato il via libera alla liquidazione di 21 milioni di euro di contributi a favore delle materne, soldi arrivati con ritardo, ma il dito, dicono da Venezia, va puntato contro Roma. Per Moretti la regione inadempiente non è in realtà l'unico nodo da sciogliere, serve un coinvolgimento dei comuni e degli enti che gestiscono le scuole paritarie, conclude, al fine di definire obiettivi condivisi anche a livello regionale. Intendiamo introdurre il rimborso mensile, come peraltro avviene già in Emilia-Romagna. In questo modo non si lasciano più i centri per l'infanzia senza le necessarie coperture finanziarie.